quindi ULSS 6 Eugania, così all'ottavo piano dell'oculistica, dove là accanto proprio ai medici e al reparto lavoriamo come volontari e seguiamo tutti questi nostri pazienti, così che purtroppo hanno questa malattia che porta a cecità, che si chiama retinite pigmentosa. Noi facciamo anche delle interviste, ne abbiamo fatta una ultimamente col professor, che è consulente nostro dell'Università di Ferrara, il professor Francesco Parmeggiani, che è qua al tavolo con noi, poi il dottor Marzio Chizzolini, che è presidente che è primario della divisione oculistica di Campo San Piero, e quindi cerchiamo di dare lustro, diciamo, a quello che andiamo a fare come volontari e quant'altro. Così, insomma, abbiamo un direttivo che oggi andremo a rivotare perché è in scadenza di mandato, e dopo ovviamente la relazione dei medici. Per il momento io chiudo qua questo mio intervento, vi ringrazio di cuore della vostra presenza e do la parola al Presidente della provincia di Treviso, che è il Sindaco Marcon, il Sindaco, scusa, di Castelfranco, e il signor Stefano Marcon. Grazie. Grazie Antonio. Un saluto a tutti i presenti da parte mia, in particolar modo vedo il dottor Scivetta, direttore dell'ULSS 6, tutti i medici presenti, i soci, vedo e saluto l'assessore al sociale del comune di Treviso, dottor Tessarollo, ho visto anche l'assessore Manera, insomma un saluto ma veramente partecipato a tutti voi. E perché? Perché io penso che nel momento in cui le associazioni si trovano per trarre un po' il bilancio del proprio mandato e che tracino magari le linee guida oppure gli indirizzi per l'anno che verrà, sono sempre momenti importanti per chi amministra, perché ci si rende conto di che cosa fanno le associazioni di volontariato, di come agiscono, ci si rende conto di come amministrano la propria associazione, e quindi partecipando tutti voi e rendendovi edotti di che cosa fanno, è sempre un momento molto molto importante e che serve a chi amministra e chi si impegna, insomma, nella pubblica amministrazione. Serve per poter fare programmazioni che siano inclusive, serve per avere quegli input che aiutano a sbagliare meno nel momento in cui si va a trattare degli argomenti anche in urbanistica piuttosto che in pianificazione, piuttosto che in tutte le declinazioni che vedono la parte pubblica essere chiamata in causa. E quindi con molto piacere la provincia di Treviso, ancorché oggi sia un ente che non possa far molto se non quello di concedere gli spazi, ha accolto volentieri la richiesta di Antonio e della sua associazione, non perché sia un tipo insistente o convincente, perché lo è di suo, però ci mette il cuore e ci mette l'anima in quel che sta facendo, e quindi è riuscito a far passare questo messaggio anche a noi, e quindi ci siamo messi molto volentieri a disposizione con questo piccolo atto di concedervi lo spazio. Non potrò fermarmi qui oggi perché purtroppo, dico purtroppo, l'ente provincia ha assunto questa conformazione dove il presidente necessariamente deve avere più di un ruolo, e quindi tra quello del presidente vi è anche quello dei sindaco e qualcun altro, e quindi le giornate, insomma, sono impegnate e non potrò essere partecipe con voi in tutta la giornata. Però vi ringrazio fortemente, è un privilegio che avete dato alla provincia, sempre a fianco vostro per quel che si può, e basta che chiamate. Io vi auguro una buona giornata, un buon lavoro e un proficuo successo per la vostra attività. Grazie a tutti voi. Bene, grazie Presidente. Adesso do la parola al Direttore Generale dell'ULSS 6 Eugania, il Dottor Domenico Scivetta. Grazie. Saluto tutte le autorità presenti, i soci e tutti gli amici che oggi sono qua presenti in questa assemblea. Questa è una delle numerose occasioni durante le quali io voglio sottolineare, ho sempre sottolineato l'amicizia, ma anche l'importanza di un sodalizio che si è instaurato da qualche anno a questa parte, che prosegue tutto oggi con il reparto di oculistica dell'ospedale di Campo San Piero. Ho voluto essere presente oggi per testimoniare questa amicizia anche a nome di tutta la direzione della ULSS 6 Eugania.
Io devo dire che sono orgoglioso di essere direttore della ULSS Euganea, soprattutto quando all'interno della ULSS Euganea, che io pro tempore dirigo, ho delle grandissime eccellenze, dei centri di riferimento non solo regionali, non solo nazionali, ma internazionali, come il Centro per la retinite pigmentosa, che nel corso di questi anni ha dimostrato non solo di crescere in maniera vertiginosa come importanza, ma come riconoscibilità. Pensate che nel corso di pochi anni è triplicato il numero di pazienti che vengono presi in carico dal centro diretto dal dottor Marzio Chizzolini, e ne approfitto per ringraziare lui e la sua equipe, perché senza questa grande capacità professionale, questo lavorare con il cuore, come diceva Antonio Ongaro, in mezzo anche a mille difficoltà, perché è inutile nascondersi che i sistemi sanitari oggi attraversano dei periodi anche di ripensamenti, di crisi, di riorganizzazioni, anche se devo dire che noi in Veneto andiamo un sistema di eccellenza che ci è riconosciuto non in maniera autoreferenziale, ma ce lo riconoscono anche le strutture terze e indipendenti anche a livello nazionale. In questo sistema veneto, che è un sistema di eccellenza, all'interno abbiamo centri di eccellenza di riferimento quale quello del dottor Chizzolini. Io non voglio annoiarvi con numeri, dati della loro attività, dei loro successi, di come riescono a fare attrazione al di fuori della nostra provincia del Veneto. Il 20%, pensate, dell'attività di Marzio Chizzolini e della sua equipe viene da fuori della nostra provincia e regione. Quindi vuol dire che questo è il grande riconoscimento di una competenza professionale. Il centro del Campo San Piero fa parte di una rete anche europea, parliamo di malattie, della rete europea delle malattie rare. Per quanto riguarda l'oculistica ricorderò soltanto quella che fu l'esperienza portata avanti da quel centro per quanto riguarda il cosiddetto occhio bionico, no? Lo ricorderete tutti quanti, è stato l'unico centro in Italia a sperimentare questo tipo di innovazione tecnologica. Quindi devo dire che le prospettive di sviluppo sono ancora, ne stiamo discutendo, ne discutevamo anche prima, su come grazie a un lavoro di squadra, perché questo è fondamentale, un lavoro di squadra che noi abbiamo portato avanti con l'associazione di pazienti retina Veneto Onlus e tramite dell'associazione anche con altre realtà associative di supporto, come ad esempio l'associazione dei gelatieri artigianali italiani in Germania, con cui si sta collaborando per ulteriori importanti iniziative di sviluppo del centro. Convinto come sono che è il lavoro di squadra, il lavoro di gruppo e la grande collaborazione che possono portare grandi successi. Concluderò al riguardo con una breve citazione di Darwin che diceva: nella lunga storia del genere umano hanno prevalso coloro che hanno imparato a collaborare con efficacia. Grazie allora alle associazioni, all'associazione dei pazienti, dei familiari, del no profit, che noi possiamo continuare a mantenere le nostre eccellenze, ma a svilupparle ulteriormente con dei progetti in cui noi ci mettiamo il cuore. Grazie ancora e buona giornata. Diego Ponzin. Devo forse dire qualcosa per giustificare la mia presenza qua, la presenza di uno che da 30 anni si occupa di trapianti di cornea, quindi che potrebbe sembrare una materia un po' lontana da quella che prevale qua oggi. Diciamo lontana, la cornea fisicamente è abbastanza vicina alla retina, insomma diciamo circa 3 centimetri. Entrambe le strutture devono collaborare per vedere, e poiché molto presto anche nel nostro percorso così di vita istituzionale siamo atterrati sui problemi della retina, perché seguiamo anche pazienti e lavoriamo con professionisti eccellenti come quelli che sono seduti qua a questo tavolo e che in questo settore sono molto più autorevoli di me, mi riferisco a Stefano Piermarocchi, mi riferisco a Marzio Chizzolini,
mi riferisco a Francesco Parmigiani. Dicevo, abbiamo dovuto prendere atto anche di problemi, diciamo, che riguardano la parte più profonda dell'occhio, una parte su cui abbiamo cominciato a muovere i primi passi qualche anno fa e su cui adesso abbiamo messo a fuoco degli sforzi di ricerca. Quindi il mondo dei trapianti, se mi consentite la parola, tradizionali, in questo momento non ha ancora delle prospettive terapeutiche che abbiano un qualche rilievo da offrire a patologie di questo tipo, patologie come la retinite pigmentosa. Però ci sono delle evidenze che riguardano la terapia genica e la terapia cellulare, quindi la possibilità di lavorare con il genoma delle cellule e la possibilità di imparare a convincere queste cellule a riprendere a funzionare, o forse a farle ridiventare tante e ad andare nel posto giusto a lavorare. Ecco, in questi due filoni stiamo anche noi consolidando degli sforzi di ricerca. Concluderei sottolineando la riflessione che ha fatto il dottor Scibetta prima, e cioè quella del lavoro di squadra. Penso che associazioni come la vostra abbiano un ruolo importantissimo nel cercare di consolidare un bisogno, consolidare, esprimerlo e comunicarlo il più possibile in modo costante, omogeneo e vorrei anche dire comprensibile. Questo perché gli amministratori possano recepire il messaggio, mettere insieme le professionalità come quelle che vedete rappresentate a questo tavolo e che ho citato prima, e fare in modo che i risultati non siano solo, come spesso succede, legati a sforzi di buona volontà o a singole professionalità, ma diventino il costante lavoro di una rete strutturata, quindi che non deve lavorare solo per la buona volontà di pochi, come quelli che per esempio in questo tavolo si sforzano in modo molto addizionale agli sforzi, diciamo, medi che attuiamo tutti nella nostra vita professionale, ma dobbiamo creare delle strutture che rispondano ai vostri bisogni in modo permanente. E credo che questo derivi da un dialogo costruttivo fra associazioni come la vostra, gli amministratori che sono qua ad ascoltarci e i professionisti, chiamiamoli di buona volontà e di eccellente professionalità come quelli che sono seduti a questo tavolo. Ecco, vi auguro di consolidare questo tipo di relazione e naturalmente vi auguro anche una buona giornata. Adesso do la parola alla signora Tessarolo per il sindaco Mario Conte. Vi porto il benvenuto della città, siamo felici che abbiate scelto Treviso e la sede della provincia per questo incontro. Io ho sentito parlare di rete, una cosa in cui come amministrazione crediamo molto, e se devo dire come assessore alle politiche sociali credo ancora di più, perché vedo che tanto di quello che viene fatto oggi in questo settore è proprio grazie alle reti che si mettono insieme. Le associazioni di volontariato per noi sono un braccio operativo sul territorio fondamentale, credo non serva ricordarlo, e credo non serva neanche ricordare che spesso proprio è lo sforzo delle famiglie che si trovano a vivere una qualche forma di disagio, di difficoltà, a mettere in moto poi quel circolo virtuoso che riesce anche a includere le amministrazioni che si discuteva poc'anzi tra di noi qui mentre prima che iniziassero i lavori, un tempo lavoravano, diciamo così, con più facilità. Oggi le amministrazioni sono un po' vincolate da un lato da una grande burocrazia che tutti conosciamo, dall'altro da una scarsità di risorse, per cui la rete per noi diventa ancora più importante perché riusciamo ad essere più puntuali negli interventi, evitando di sprecare risorse preziose ed energie che oggi spesso non abbiamo, ci mancano, e quindi abbiamo proprio bisogno di un confronto continuo e costante. Le amministrazioni sono quindi vicine a voi, al mondo delle associazioni, e vediamo che vale la pena affiancarvi, perché poi i risultati ci sono
e oggi vengono in parte riassunti. Ringrazio quindi tutti i presenti, i dottori, professori che oggi sono con noi e che vi affiancano nel vostro lavoro. Ringrazio il Presidente per averci invitati e faccio anche gli auguri di buon lavoro, poi visto che ci sarà questo, come dire, il rinnovo, gli auguri di buon lavoro poi a chi prenderà in mano le redini per il futuro dell'associazione.